La vittoria contro il Mazzarrone al Dalcontres Barone permette all'Ige Virtus di riscattare la disfatta di Taormina e di restare in scia al duo di testa composto da Taormina e la sorprendente Rocca Acquedolcese distanti una sola lunghezza. L'approccio alla gara è dei migliori per l'Ige Virtus, che dopo il vantaggio fallito al primo minuto con Franchina che calcia sul fondo l'assist di Isgro, i giallorossi la sbloccano al minuto 11 con Vincenzi che dal limite dell'area infila a Fagone con un preciso diagonale, spianando ai suoi la strada verso la vittoria. Per il playmaker campano si tratta della seconda rete in campionato. I locali spingono alla ricerca del raddoppio e 2 minuti dopo, dagli sviluppi dell'angolo di Isgro, Tomasco rischia il più classico degli autogol. Raddoppio che per i locali si materializza comunque al minuto 33, quando Biondo apparecchia in aria per Isgro che da pochi passi mette alle spalle di Fagone, facendo così Ige Virtus 2 Mazzarrone 0, e per Isgro si tratta invece della quarta rete in campionato. Nonostante il doppio svantaggio, il Mazzarrone ci prova nel finale di frazione, ma il piazzato di Puglisi è ben respinto in angolo da Di Fina. Nella ripresa però l'Ige Virtus si scatena andando a segno altre 4 volte. Al 48esimo Isgro raccoglie l'invito di Flores e col sinistro fa 3-0, doppietta personale, quinta rete in campionato. 5 minuti più tardi lo stesso Isgro restituisce l'assist a Flores, che deve solo spingere in porta per il più facile dei gol per l'uruguaiano e la seconda rete in campionato. Quindi al minuto 75 è ancora uno scatenato Isgro a fornire ad Aveni l'assist per la rete del 5-0 igeano. Ed infine all'80esimo c'è gloria anche per il classe 2005 D'Amico, che di testa gira in porta il solito cross di Isgro, fissando il punteggio sul definitivo 6-0 per i giallorossi. Con questo successo, il sesto in campionato, quarto casalingo, l'Ige Virtus sale in classifica a quota 19 punti e si conferma sul secondo gradino del podio. Per i giallorossi adesso sarà una settimana parecchio impegnativa, con il doppio confronto contro il Siracusa che i barcellonesi affronteranno prima mercoledì al Dalcontres Barone per il ritorno dei quarti di finale di Coppa, e poi domenica invece al De Simone per la 10ª giornata di campionato.